Buongiorno giovani, sono sempre con la Vespa. Oggi facciamo un altro video molto interessante e importante, soprattutto per chi viaggia, fa viaggi lunghi. E in questo viaggio che sto per fare, inizierà esattamente l'8 maggio, si allentano un po' le restrizioni, dovrò saper fare di tutto, perché non capita spesso di incontrare persone che possono aiutarti. Mi è sempre successo o comunque me la sono cavata. Però trovarsi in posti dove magari non c'è nessuno vicino e saper fare le cose è ottimo. Oggi cambierò lo statore della Vespa, che è una parte molto importante e abbastanza complicata da togliere, perché ci vuole molta forza per togliere il bullone, ci vuole un estrattore, poi ci vuole qualcosa che tiene il volano, quindi è più complicato. Però è molto importante, perché se dovesse succedere durante il viaggio, la Vespa non partirà mai più, tranne che non l'aggiusti o non lo cambi. Quindi vi faccio vedere l'altra parte. Nel video precedente vi ho fatto vedere come si cambia la bobina, adesso vi faccio vedere lo statore, dove tutto parte, quindi tutta la parte elettrica parte da lì. Ci servono principalmente due cose: una chiave 13 e un estrattore, e poi ci servono cacciaviti per togliere le viti. Eccolo il bel volano. Iniziamo piano piano a togliere questo. Quindi il primo passo da fare è togliere le 4 viti che ci sono, che proteggono qui il volano. Poi, altra cosa da fare, bisogna togliere questo bullone con una chiave 17. Però prima di mettere qui la chiave bisogna bloccare il volano, altrimenti mentre girate il volano farà così. Quindi bisogna trovare qualche cosa che blocchi il volano. Scusate, mi ho detto una stupidaggine. Questa chiave deve essere una 19, no una 17. Allora, questo qui è il passaggio probabilmente più tosto, perché bisogna bloccare il volano con qualcosa per non farlo girare, e con questa chiave io un po' l'ho allentato, però con questa chiave mettete dentro così, tenete fermo questo blocco e dovete girare con tutta la forza possibile, perché è davvero dura. Io però adesso l'ho girato, l'ho già tolto, quindi adesso lo svito. Svito questo bullone. Ed è uscito, eccolo. Una volta che è tolto il bullone, bisogna prendere questo estrattore, inserirlo qui, inserirlo bene, e bisogna avvitare. Questo è l'unico modo per togliere la parte che c'è dentro. Quindi se riuscite, compratelo su internet, dove vi pare, costa poco. Quindi una volta avvitate da qui, cominciate a avvitare da qui. Aiutatevi con una chiave se non ce la fate. Ora vi faccio vedere come. Mettete una chiave qui dentro e cominciate ad avvitare se va troppo forte la vita, altrimenti se è leggera cominciate ad avvitare così, e fra poco sentirete uno scattino. Guarda, sta già uscendo pian piano, sta già uscendo, vedete? Guardate la vite com'è, è quasi tutto dentro. Lo statore ha fatto già un movimento verso fuori ad uscire. Guardate, è uscito. Questo è lo statore. Se siete riusciti a fare questo, avete fatto una grande cosa, perché questa qui è la parte più difficile. Ora questo qui non vi serve più. Attenzione che c'è questa rondellina, attenzione a non perderla. Mettiamo questo da parte. Adesso per svitarlo bisogna togliere queste 4 viti. Ma quando togliete le viti, anzi qui ce ne manca pure uno, ci manca una vite qui. Comunque quando togliete queste viti e togliete lo statore, bisogna stare attenti a rimetterlo esattamente come era prima. Quindi ricordatevi la posizione com'era, e una volta che l'inserite il nuovo, oppure se aggiustato, io adesso rimetto questo perché va bene, però una volta che togliamo questo bisogna stare attenti a rimetterlo nella stessa posizione, quindi questa parte deve essere sopra, ricordatevi.
Riprendiamo di nuovo il cacciavite e svitiamo queste viti. Perfetto, ora lo statore può venire fuori. Quindi, come vi ho detto, ricordatevi la posizione, come si trovava. Potete vedere che lo statore esce. Adesso non esce completamente perché, guardate, questo qui è bloccato. Bisogna spingerlo da fuori. Quindi questa cosa qui, spingete dentro e lo statore esce tutto. Quindi poi qui dentro ci sono i fili. Una volta che spingete questo dentro, io adesso non lo faccio perché lo statore comunque è nuovo e non devo cambiarlo, però è facile, bisogna premere questo dentro, quindi questi fili è si allenta leggermente, e poi qui dentro ci sono dei fili, puoi togliere i fili che ci sono qui dentro e attaccarlo al nuovo statore, diciamo. Quindi i fili dello statore rimetterli qui dentro. Guardate, è abbastanza pulito pure, i fili sono nuovi perché li ho messi nel precedente viaggio. Adesso io rimetto tutto a posto. Guardate, avete sentito lo scattino che ha fatto? Si è bloccato in modo perfetto. Come vi ho detto, ricordatevi sempre dove lo togliete, quindi esattamente nella stessa posizione. Lo statore esce, ma viene bloccato solo da questo tubo dove ci sono i fili. Premere qui dentro con un cacciavite, con le mani, come volete, il filo si allenta, esce. Togliete i fili e lo mettete all'assustatore e li rimettete dentro. Questo lo rimettete al posto suo. Bisogna rimettere le viti. Vi aiutate con un cacciavite a stella, senza dimenticarvi le rondelle. Lo statore è stato fissato per bene, bisogna inserire il volano. Allora, il volano, bisogna vedere questa fessura qui che c'è, bisogna inserirla qui dentro, quindi bisogna fare attenzione e cercare di farla inserire più preciso possibile. Dopo che avete messo, fatela girare un po' per farle prendere la giusta dimensione. Poi inserite la rondella e il dado. Quindi possiamo un po' girarla fin quando non si ferma. E adesso per bloccarla dobbiamo fare la cosa inversa, quindi bloccare di nuovo il volano da questa parte e tirare verso sopra. Perfetto, sembra essere bloccato. Rimettiamo adesso il coprivolano e poi dopo proviamo se si accende. Adesso vediamo come si accende. Ho fatto un'altra cosa, vi ho fatto vedere dove si trova il volano, come smontarlo. È questo, ho fatto di nuovo le mani nere, mi sono dimenticato, dall'euforia di riprendere la Vespa mi sono dimenticato di mettere i guanti. Quindi questo è il video di oggi. Per il prossimo guardiamo cosa faccio domani o dopodomani. Però piano piano mi sto revisionando la Vespa come si deve. In questi giorni probabilmente pulirò anche il collettore, quindi bisogna rismontare tutto, ruota, marmitta, addirittura anche il cilindro e il pistone bisogna togliere. Però non so quando lo farò questo, forse gli ultimi giorni prima di partire. Però altra cosa molto utile fatta, per chi non lo sa, la candela si trova qui sotto, quindi statore, bobina e candela. Questa qui è la parte elettrica della Vespa. Tutta la parte elettrica ruota intorno a queste tre cose. Quindi se la Vespa non si accende ed è qualcosa di elettrico, bisogna controllare per prima cosa la candela se va alla scintilla, poi la bobina e infine questo se si è staccato qualche filo. Il video finisce qui, ci vediamo domani o dopodomani appena riesco a fare un altro video. Iscrivetevi al canale, mettete mi piace se vi è piaciuto il video e commentate, date suggerimenti cosa posso revisionare prima di partire. Ci vediamo alla prossima, ciao!